Il trotto italiano scopre una nuova regina, è Agaunar, una figlia di Oriolo che comincia in maniera spettacolosa il 1969. A San Siro sua la maratona di tre chilometri del premio Enkat, davanti a Gladio, Sacripante e Barbablu, il driver Edoardo Baldi. E questo peccato mio, so che mi porterà.